Allora, Gino Ferraresso, vediamo un po' di fare il punto perché avevamo accennato sulla fusione dei comuni, del referendum che c'era stato e voi eravate molto interessati a questo riguardo. Cosa è successo? Allora, il 17 dicembre è stato fatto il referendum in una decina di comuni del Veneto, si dovevano formare esattamente 5 nuovi comuni. La fusione avrebbe dato vita a 5 nuovi comuni. C'è un dato negativo, almeno per noi, che è il fatto che di questi 5 referendum 3 sono andati male, nel senso che ha vinto il no. Quindi i cittadini non hanno voluto fondersi? No, con votazioni anche diverse magari tra comune a comune, nel senso che per esempio tra Arsiero e Tonezza, che dovevano mettersi insieme, Arsiero ha vinto il 60%, ha vinto il sì, e a Tonezza invece il 70%, 80% ha votato per il no, e quindi non si procederà alla fusione, anche perché la somma dei voti comunque dà un risultato negativo. Ma perché le motivazioni che voi siete riusciti Le motivazioni che vengono fuori sempre in questi referendum è il tema dell'identità. Quindi sono persone di una certa età praticamente, perché i giovani... No, è questa la cosa che fa un po'. Addirittura ci sono comitati dove ci sono i giovani che sono in prima fila rispetto a questo tema. Ora, rispetto a questo tema dell'identità, della storia, che non va sottovalutato, ci mancherebbe altro, nel senso che uno è legato alle proprie origini. Però in un mondo dove sempre più si dovrebbe guardare all'integrazione, si dovrebbe guardare più che al piccolo al grande per fare massa critica, è una cosa sbagliata non prendere per mano queste possibilità, perché sono possibilità che in futuro potrebbero anche non esserci. Mi spiego meglio: lo Stato attualmente finanzia le fusioni in maniera importante, dà soldi, molti euro. E ne abbiamo parlato anche nella precedente trasmissione, per una decina d'anni, che potrebbe permettere anche ai più giovani di creare un futuro in quel territorio là. E questa un po' la rabbia, la rabbia è un po' un termine un po' grosso, ma insomma l'insoddisfazione che i giovani piuttosto che gli anziani non abbiano capito che questa è un'opportunità che bisognerebbe cogliere al volo. E le resistenze sono più resistenze, direi, di tipo non logico, illogiche, se andiamo a guardare insomma le convenienze. Quindi una forma di mentalità, insomma, che si è radicata anche nelle generazioni nuove. Io mi sto convincendo sempre di più che rispetto a questo tema forse il referendum è un'arma che non andrebbe usata, nel senso che forse questi processi dovrebbero arrivare dall'alto, la metto così, perché se i benefici poi vanno a tutti, non solo ai cittadini, ma anche in termini di risparmio di spesa, non si capisce come mai non si debba forzare. La Regione Veneto potrebbe fare qualcosa in più, nel senso che la Regione Veneto dà dei contributi, non come quelli dello Stato, un po' meno. Io penso che se facesse un'opera di convincimento nelle amministrazioni, nei confronti dei cittadini, e anche rafforzasse gli interventi economici, non andrebbe male. Quindi sulle fusioni noi comunque andremo avanti unitariamente, perché siamo convinti che questo è un processo che porta più servizi, più quantità e qualità di servizi ai cittadini, che si mettono insieme. Quindi è successo insomma per un paio di comuni. Sì.
però insomma 4 comuni della provincia di Padova, 3 hanno detto sì, un quarto ha detto di no. A quanto sembra la fusione comunque si farà, quindi questo è un dato risultante. Un altro invece, altri 2 comuni del Vicentino che invece si mettono insieme e faranno insieme il comune di Barbarano e Mossano, e questo è insomma un risultato importante. Sì. No, volevo chiudere un po' il ragionamento sulla contrattazione sociale. Prima ho fatto riferimento un po' all'evasione fiscale. Sì. I comuni sappiamo che possono fare delle segnalazioni alle agenzie delle entrate, eccetera. Infatti. Noi abbiamo i dati del 2016. Noi abbiamo comuni che su questo hanno portato a casa, perché se i comuni fanno la segnalazione e poi la segnalazione va a buon in porto, i soldi recuperati vanno nelle casse comunali. Io vi faccio 3 esempi di risorse importanti che sono arrivati a comuni di piccole e medie dimensioni. A Padova il comune di Albignasego nel 2016 ha portato a casa, per la lotta all'evasione fiscale, una cifra pari a 132.000 euro, che non è mica da buttare via. Tra le multe, questo discorso... No, qua non c'entrano mica le multe. Di nuovo ho fatto la battuta, ho detto tra le multe che incassa. Questa cosa qua, cioè, qua non sta bene, è un comune che sta bene, multe. non può lamentarsi. Per esempio il comune di Verona ha portato a casa 175.000 euro, che è un comune grande, così come il comune di Thiene, che da un po' di tempo sta investendo anche in termini di risorse umane ed economiche per fare questa lotta all'evasione fiscale, ha portato a casa 56.000 euro. Queste risorse poi possono tramutarsi in migliori servizi nei confronti dei cittadini, quindi i comuni, e su questo fronte noi siamo impegnati a chiedere conto ai comuni che ci diano una mano, assolutamente a fare questo. Noi siamo in chiusura, 2 secondi per quanto riguarda ribadire i diritti inespressi. Sì, il 2018 sarà un anno dove noi rafforzeremo le iniziative sui diritti inespressi. Nel 2017 abbiamo proseguito col lavoro che facciamo sul territorio, abbiamo recuperato diversi centinaia di migliaia, qualche milione di euro complessivamente a favore di pensionati che si sono rivolti alle nostre strutture. Sapete, lo abbiamo detto più volte, che i diritti inespressi sono diritti che i pensionati hanno, che però li devono esercitare chiedere. a richiesta, perché non sono automatici. Qui non c'è una disattenzione dell'INPS. L'INPS ti dice: se tu me li chiedi io te li do. Noi siamo a disposizione per individuarli. Bisogna, soprattutto se si hanno pensioni sotto i 750 euro mensili, di andare presso le nostre sedi, abbiamo visto che sono quasi 500 in tutto il Veneto, e chiedere di controllare, di fare un controllo, perché si hanno diritto magari agli assegni familiari, anche se da soli, si ha diritto a delle integrazioni quando si supera un certo livello d'età o quando c'è un reddito molto basso. Ci sono diversi casi dove abbiamo verificato anche proprio errori nel conteggio della pensione. Questo era l'altro aspetto molto importante. E questa cosa qua la si deve fare a domanda. Noi siamo un sindacato dei pensionati che una parte dell'attività che svolge è legata a questa cosa. Il problema grandissimo che abbiamo è che pochi lo sanno. E quindi approfittiamo anche oggi della televisione e quindi per ribadirlo, nel corso del 2018, soprattutto i primi mesi, faremo una grande campagna di comunicazione sociale su questo tema, in maniera da spingere molti più pensionati a venire a controllarsi. Siamo sull'ordine in alcuni territori del 20-30% delle persone che controlliamo
che scoprite qualche cosa. Che scopriamo da pochi euro anche a migliaia di euro. Assolutamente. Quindi ricordatevi, fatevi verificare la pensione, pensateci bene, è importante, ci sono soldi che si possono recuperare. Sedi dello SPCGL sono presenti su tutto il territorio, comunque potete anche guardare su internet oppure guardare sull'elenco telefonico per andare a farvi dare una controllatina. Grazie di essere stati qui con noi, a questo punto tanti auguri per le festività, naturalmente. Noi ci rivedremo più avanti, però continuiamo con gli aggiornamenti. Grazie, buon proseguimento.